Allora, 1922 è a Mario, scrive una canzone straordinaria che tutti devono conoscere, ma che tutti noi napoletani abbiamo l'onore di conoscere, ce l'abbiamo nel DNA. Salvatore Architravo, qual è questa canzone? Buongiorno a tutti, Buongiorno. Dopo tutte queste parole d'amore si parla di canzone napoletana. Allora, questa bellissima canzone è appunto Canzone appassionata, che è un testo e musica del grande Mario, proprio come già detto del 1922, Sì. e fu cantata per la prima volta da Armida Cozzolino, Sì. che era un'attrice della compagnia di Viviani, di Scarpetta, Sì. e successivamente fu portata al successo dal grande Pasquariello. È vero. Però ci sta un particolare, Sì, perché Mario si ispirò da una canzone popolare, cioè già esisteva il tema di Canzone il tema musicale, no? Un albero piccinilla. No, era una poesia popolare. Ah, ok. Cioè che un albero picciril l'aveva piantato e via discorrendo. Sì. Quella che però è la poesia di Mario è questa rosa che viene annaffiata dal pianto d'amore. Allora, aspetta, Salvatore, tengo un fiatone perché mi ha acchiappato Madonna, in un momento particolare. Io infatti non ti riconoscevo, dico ma che è successo? Visto che 30 anni già senza allanuto, belle buone. No, mi sono emozionato da una volta tra tante belle parole. Non ti preoccupare, allora abbiamo detto che questa era una specie di filastrocca popolare, ok? Sì, che diceva era una poesia popolare dei primi dell'Ottocento. E a Mario la prende e aggiunge la metafora di questa rosa che cresce con le lacrime del pianto d'amore disperato. Ho detto bene? Esattamente, e si scusa con questa rosa perché una volta portata dalla sua amata verrà calpestata perché non ricambia questo amore. Ecco, tutto a posto. Io ti chiedo scusa, guarda, veramente mi hai fatto preoccupare. Ma stavi correndo? Che stavi facendo, Salvatore? No, tenevo un pacco da prendere fuori. Ah, ecco. Vabbè, ma abbiamo detto tutto. Vabbè. Sei stato come sempre bravissimo. Perdon, scusatemi per l'inconveniente. Ma quando mai sei bravissimo? Metti un applauso a Salvatore. Io di pietà. A te che c'hai meno di 30